Ricordiamo che la diretta della partita a breve partirà sulla nostra pagina Facebook Portogruaro Calcio, e quindi collegatevi o comunicatelo anche ai vostri amici e parenti che non sono qui allo Stadio Vecchia per la diretta integrale della partita, che da questo momento dovrebbe essere in onda, quindi buona visione a tutti. Sì, buona domenica agli amici di Top Goal, bentornati sulle nostre frequenze, bentornati qui allo stadio Pier Giovanni Mecchia. Oggi Portogruaro Lubeganese Fulgor Salzano, prima partita di questo girone B di eccellenza veneta. Vi do immediatamente la formazione delle squadre, in quanto qui siamo anche così addetti a varie situazioni all'interno dello stadio per quello che riguarda i protocolli anti-Covid. La Lubeganese Fulgor Salzano si presenta con Gavagnin, Manente, Forabotte, Vianello, Bonotto, Pilotto, Stefani, Bandiera, Cuzzi, Cima e Tobaldo. A disposizione di mister Dal Compare abbiamo Fasolo, Caco, Cazzaro, Guzzo, Cagnin, Pilotto, Sartori, Livotto e Pesce. Questo invece è l'11 di mister De Agostini per il Portogruaro: Nicolò Bravin, Matteo Sandoletti, Massimo Facchinutti, Andrea Pisani, Pietro Scroccaro, Andrea Zamuner, il capitano Stefano Favret, Marco Dassier, Denis Maccanna, Alessio Sestu e Antonio Acampora. In panchina a disposizione col 12 Bavena, col 13 Bronzin, col 14 Lumiz, col 15 Dodorico, col 16 Bertaso, col 17 Zanin, con il 18 Monria, col 19 Costa, con il 20 Pedroso. Partita inaugurale per il Portogruaro che si aspetta tanto dagli 11 appunto di mister De Agostini, e il presidente Bertolini ci tiene tantissimo a questo campionato. Buon calcio a tutti, bentornati sulle nostre frequenze e sulla nostra diretta streaming. Anche il Portogruaro Calcio, come tante altre società di eccellenza, hanno sulla propria pagina Facebook la diretta integrale della partita. Ci risentiamo nei primi collegamenti, in linea che torna allo studio. Sì, aspetta che guardo se ci siamo. Perché mi dice così? Diamo ora lettura delle formazioni di quest'oggi. La Lubeganese Fulgor Salzano si presenta col numero 1 Gavagnin, col 2 Manente, col 3 Forabotte, col 4 Vianello, col 5 Bonotto, col 6 Pilotto, col 7 Stefani, con l'8 il capitano Bandiera, col 9 Cuzzi, col 10 Cima, con l'11 Tobaldo. In panchina a disposizione di mister Massimiliano Dal Compare abbiamo Fasolo, Caco, Cazzaro, Guzzo, Canin, Pilotto, Sartori, Livotto e Pesce. Portogruaro Calcio, con il numero 1 Nicolò Bravin, con il numero 2 Matteo Sandoletti, con il numero 3 Massimo Facchinutti, con il numero 4 Andrea Pisani, con il numero 5 Pietro Scroccaro, con il numero 6 Andrea Zamuner, con il numero 7 il capitano Stefano Favret, con il numero 8 Marco Dassier, con il numero 9 Denis Maccanna, con il numero 10 Alessio Sestu, con il numero 11 Antonio Acampora. A disposizione col 12 Andrea Bavena, col 13 Pietro Brunzin, col 14 Marco Lumiz, col 15 Francesco Dodorico, col 16 Alessio Bertaso, col 17 Andrea Zanin, con il 18 Edio Monria, con il 19 Davide Costa e con il numero 20 Michel Silva Pedroso. Allenatore mister Stefano De Agostini. Arbitro dell'incontro il signor Mattia Rosini di Vicenza, coadiuvato dagli assistenti Elia Betello di Sandona di Piave e Tommaso Fregonese di Sandona di Piave.
Ricordiamo a tutti di mantenere le distanze di almeno 2 metri tra una persona e l'altra, chiediamo questa cortesia di indossare il più possibile la mascherina anche durante gli spostamenti all'interno dello stadio per recarsi ai servizi. Grazie della collaborazione, buon calcio e bentornati allo stadio Pier Giovanni Mecchia! Dimmi Andrea, non so, dimmi cosa che faccio qua. No, cambia il tempo. Sì, ma cosa che faccio che non vedo niente? Sì, lo so che ti sono devo andare, ma io non... Eccolo qua, eccolo, adesso sei andato. Allora posso andare con la diretta? Sì, però... Ci sei? Vado io. Sì? Buongiorno e benvenuti allo stadio Pier Giovanni Vecchia a tutti quanti gli spettatori di questa diretta streaming sulla pagina Facebook del Portogruaro Calcio. Bentornati, si ricomincia a giocare e si ricomincia dal campionato di eccellenza Veneta Girone B. Oggi prima partita di questo mini torneo tra la nostra squadra che ospita quest'oggi la Robeganese Fulgor Salzano. Mentre stiamo mandando, penso, in onda la grafica delle squadre, vi diamo lettura della formazione. La Robeganese Fulgor Salzano si presenta col numero 1 Gavagnin, col numero 2 Manente, col numero 3 Forabotte, col numero 4 Vianello, con il numero 5 Bonotto, col numero 6 Pilotto, con il numero 7 Stefani, col numero 8 Bandiera, il capitano, col numero 9 Cuzzi, con il 10 Cima e con l'11 Tobaldo. A disposizione di mister Massimiliano Dal Compare abbiamo il 12 Fasolo, il 13 Caco, il 14 Cazzaro, il 15 Guzzo, il 16 Cagnin, il 17 Pilotto, il 18 Sartori, il 19 Livotto e il 20 Pesce. Questo invece è l'11 di mister Stefano De Agostini che si presenta quest'oggi al Mecchia con il numero 1 Nicolò Bravin, con il 2 Matteo Sandoletti, con il 3 Massimo Facchinuti, con il 4 Andrea Pisani, con il 5 Pietro Scroccaro, con il 6 Andrea Zamuner, con il 7 il nostro capitano Stefano Favret, con l'8 Marco Dassie, con il 9 Denis Macan, con il 10 Alessio Sestu e con il numero 11 Antonio Acampora. A disposizione abbiamo il 12 Andrea Bavena, 13 Pietro Bronzin, 14 Marco Rumiz, 15 Francesco Dodorico, 16 Alessio Bertaso, 17 Andrea Zanin, 18 Eddie Monria, 19 Davide Costa e con il numero 20 Michel Silva Pedroso. Questo appunto l'11 di Stefano De Agostini. L'arbitro dell'incontro sarà il signor Mattia Rosini di Vicenza, coadiuvato dai signori Elia Betello di Sandona di Piave e Tommaso Fregonese di Sandona di Piave.
Stiamo attendendo che le squadre escano dal tunnel del Mecchia. Naturalmente, per quelli che sono i protocolli anti-Covid, la partita è disputata, come sapete, a porte chiuse, solamente alcune decine di addetti ai lavori, una folta rappresentanza dei giornalisti presenti oggi allo stadio per seguire questa partita, e come starete sentendo abbiamo diversi collegamenti radiofonici. Andiamo con il primo per chi ci sta seguendo. Sì, buongiorno a tutti qui a Portogruaro. Come dicevo, siamo in diretta anche televisiva, quindi in diretta sulla nostra pagina Facebook, e quindi ci sarà in varie occasioni un incastro, diciamo così, di radiocronaca. Salutiamo tutti quanti gli amici che ci stanno seguendo anche dal web. Queste sono le formazioni per l'11 di Mister De Agostini. Abbiamo Bravin, Sandoletti e Facchinutti, Pisani, Scroccaro e Zamuner. Il nostro capitano Stefano Favret, Dassier, Maccan Sestu e Acampora. Risponde la robeganese Fulgor Salzano con Gavagnin, Manente, Forabotte, Vianello, Bonotto e Pilotto, Stefani, Bandiera, Cuzzi, Cima e Tobaldo. Questo a disposizione, l'11 a disposizione di mister Massimiliano Dal Compare. Terreno tirato a lustro, diciamo così, per i nostri ragazzi per questa prima partita. Complimenti allo staff del Portogruaro Calcio, perché hanno veramente fatto un lavoro eccellente. Ringraziamo e salutiamo anche una new entry per il Portogruaro Calcio. In panchina abbiamo la dottoressa Angela Caroli, che quest'oggi seguirà la parte medica per il Portogruaro Calcio. Grazie alla dottoressa Angela. E cosa dire? È un girone B di eccellenza veneta che parte con 10 squadre. Saranno 9 partite secche, 9 finali per tutte le squadre. Stiamo per scendere in campo le formazioni che vi abbiamo appena dato. Stiamo vedendo la terna arbitrale sbucare dal tunnel. Sono già presenti alcuni giocatori del Portogruaro, e quindi direi che ci sentiremo nei prossimi collegamenti qui dal Mecchia, linea che può tornare allo studio. Ecco, ritorniamo invece in diretta con lo stadio Pier Giovanni Mecchia. Come vi dicevo, state vedendo, si stanno avvicendando le formazioni pronte ad entrare allo stadio, e quindi non ci può essere migliore situazione questa per andare con il nostro inno dei nostri Portogruaro. Olè! In questo stadio fantastico che tutto sembra possibile, mentre sul campo si genera un desiderio invincibile. È l'orgoglio Granata, come una squadra lanciata a cercare una via verso una nuova dimensione, una promozione. In questa storia fantastica, in questo calcio del Porto, i nostri cuori Granata, con sogni fatti di gloria. Posso toccare il cielo, lo posso fare per davvero. Lascia che questa partita ti porti con sé, non c'è più niente da perdere. Portogruaro, in questo stadio fantastico. Portogruaro, noi batteremo il mondo. Una valanga scoppia e fanno vibrare la tribuna centrale, il sogno di uno studento che ci fa andare in delirio totale. Noi come voi che rischiamo spesso tenere una squadra sola, poi come noi ci buttiamo dentro la storia. Dentro lo stadio suona una ritmica forte, si sente da fuori l'orgoglio Granata, leva via la polvere dai cuori, che suona musica buona. Portogruaro 1-0. Viviamo Portogruaro, in questo stadio fantastico dove i sogni si avverano, con 100 gol che ci uniscono e i nostri cori che esplodono in mezzo alla curva, fanno un gol più veloce del vento. Con questo porto fantastico
E quindi siamo partiti con questa prima partita a Portogruaro, come vedete in completa divisa granata, Robeganese Fulgor Salzano invece con maglietta, pantaloncini e calzettoni bianchi, quindi perfetta visualizzazione delle due squadre in campo. Il Portogruaro che si presenta con un modulo 4-3-3, Robeganese Fulgor Salzano che invece presenta 4-2-3-1. Questi sono gli schemi scelti dai due mister De Agostini per il Portogruaro e Dal Compare per la Robeganese Fulgor Salzano. Il più caloroso e sentito saluto naturalmente va ai nostri tifosi collegati via streaming da casa sulla nostra pagina Facebook per la diretta della partita. Fatevi sentire anche da casa. Forza Porto, forza ragazzi. La mia naturalmente, come vi ho già anticipato, sarà una telecronaca con degli inserimenti in diretta per dare gli aggiornamenti per altre testate giornalistiche che hanno chiesto la nostra collaborazione. Ma andiamo in diretta immediatamente perché c'è una palla, ma viene segnalato fuori gioco da parte del guardialine. Ecco che l'arbitro immediatamente fischia l'offside per Dennis McCann, che aveva cercato di sfruttare una palla abbastanza improvvisata in profondità, ma come diciamo era in posizione di fuorigioco. Stavo dicendo che la mia sarà una telecronaca con degli inserimenti in diretta per alcune altre testate giornalistiche. Perdonatemi innanzitutto se mi cimenterò anche in questa veste di telecronista quest'oggi, spero non me ne vogliate per anche questa mia ulteriore incombenza per quest'oggi. Robeganese che inizia la costruzione dal basso con un passaggio centrale, subito fallo fischiato dal signor Mattia Rosini a centrocampo. Abbiamo, come sapete dal regolamento di eccellenza, presenti 3 giocatori cosiddetti fuori quota, 3 giocatori più giovani, cioè abbiamo in porta Nicolò Bravin del 2001, sulla destra Sandoletti del 2002 e Massimo Facchinutti del 2000. Questi sono i nostri 3 fuori quota. Dall'altra parte la Robeganese Fulgor Salzano presenta il portiere Riccardo Gavagnin del 2001, il numero 3 Marco Forabotte del 2002 e l'attaccante Riccardo Cuzzi del 2000. Questi sono i 3 giocatori, come detto, fuori quota. Palla recuperata dalla Robeganese a centrocampo, lancio lungo per il numero 11 Tobaldo che va via sulla sinistra, prova a metterla in centro ma viene ben contrastato da Sandoletti che ribatte la palla in calcio d'angolo. E quindi il primo calcio d'angolo al terzo minuto e 28 secondi per la Robeganese Fulgor Salzano. Sono parecchi i giocatori della Robeganese che sfrutteranno la palla alta calciata. Sicura l'uscita di Nicolò Bravin che abbranca in presa alta questo primo calcio d'angolo battuto dal numero 4 Gianluca Vianello. Zamuner per Pisani. Pisani ritorna la palla a Zamuner che tenta subito il lancio lungo sulla sinistra per Capitan Favret che scambia con Sestu. Sestu si va sulla sinistra, mette una palla in centro, lascia andare il pallone McCann ma a Campora non riesce a prolungare ancora per Dassier che attendeva più largo sulla destra. Ancora Scroccaro che torna da un periodo post-Covid, bella la palla per McCann che viene segnato in fuorigioco. L'attaccante granata fa no col dito, ma pensiamo che forse dalla nostra postazione poteva starci anche come palla buona. Rivedremo più tardi, visto che abbiamo anche la possibilità di vedere in diretta, di rivedere la partita, andiamo anche a vedere. Naturalmente non esiste VAR in queste categorie in eccellenza, però sicuramente con le riprese video possiamo almeno farci la nostra ipotesi, la nostra idea su queste soluzioni e sull'operato dell'arbitro, come vi dicevamo, il signor Mattia Rosini di Vicenza.
Presenti in campo per il Portogruaro, tra i nuovi acquisti abbiamo Marco Dassier, classe 1995, Dassier che viene dal Porto-Mansuet, arrivato a rafforzare in questi ultimi mesi la rosa del Portogruaro in previsione della ripartenza. Appunto eccolo che riprende palla subito al centro del centrocampo portogarese, Sandoletti che va via bene sulla destra ma viene fermato da Tobaldo che lo blocca, e quindi punizione dalla tre quarti ancora per Sandoletti, forse battuta un po' velocemente, palla che viene toccata da Sandoletti stesso, e quindi la rimessa in gioco con le mani sarà fatta ad opera del numero 3 Forabotte per la robeganese Fulgor Salzano. Macan difende palla per Dassier che allarga sempre in centro al campo per Favret che prolunga ancora sulla sinistra per Facchinuti. Ecco, Facchinuti è l'altro nuovo new entry per il Portogruaro. Facchinuti che arriva dal Brian Lignano. Subito una bella palla, c'è il gol! E c'è il gol! È segnato! E quindi il Portogruaro è passato in vantaggio subito al 7° minuto con il gol di testa, l'avevamo appena citato, di Marco Dassier, il numero 8 del Portogruaro. Ha sfruttato subito la prima occasione, una bella incornata sull'angolo basso alla destra di Gavagnin, nulla ha potuto l'estremo difensore della robeganese, e quindi Portogruaro subito avanti. Ottima la partenza degli 11 Granata di mister De Agostini, che meglio di così non potevano iniziare questo campionato. Vedremo come risponderà la robeganese a questo colpo subito in avvio di partita da parte di Dassier, che avevamo conosciuto in queste settimane per essere un ottimo centrocampista, un giocatore che veramente gioca tantissimi palloni, sempre con oculatezza, palloni di qualità, ma anche in questa occasione direi che ha avuto la freddezza dell'attaccante, la freddezza del centravanti per colpire di testa e portare in vantaggio il Portogruaro. 1-0 quindi al 9° minuto ormai. Secondo calcio d'angolo invece, torniamo in cronaca diretta per la robeganese Fulgor Salzano, svetta sempre Macan e ancora Sestu rinvia. Si ricompatta la difesa portogruarese comandata dai due centrali Zamuner e Pisani. Giro palla per la robeganese con Pilotto. Pilotto scambia con Bandiera. Bandiera allarga sulla destra, riprende palla al centro del campo, nella metà campo del Portogruaro. In profondità sulla sinistra per il numero 10 Cima che va via bene, ma subentra Pisani che libera al centro della difesa del Portogruaro. Ancora Vianello sbaglia un po' il passaggio, mette in pericolo la difesa della sua squadra, recupera palla al centrocampo Macan che lotta
con il numero 4 Vianello, ma buon gioco Vianello. Vianello cerca l'1-2 con un suo compagno, fallo ancora su McCann. Portogruaro, il risultato è cambiato, siamo al 10° minuto e 26 secondi, Portogruaro in vantaggio 1-0 con il gol di Marco Dacier. Il nuovo acquisto del Portogruaro è riuscito a sfruttare un bel cross dalla sinistra, ha girato di testa in mezzo all'area tra due difensori e ha insaccato nell'angolino basso alla destra di Gavagnin, che non ci è arrivato. Quindi subito si è messa nel miglior dei modi la partita per il Portogruaro, che sta giocando ancora molto bene. Andiamo in diretta ancora con Dacier, che mette un ottimo pallone rasoterra in cerca per McCann, che però non è riuscito ad arrivare. Ha fatto buona presa bassa Gavagnin in mezzo all'area di rigore. Dicevamo il Portogruaro in vantaggio 1-0 con l'unica occasione, diciamo così, per l'11 Granata, che però è stata subito concretizzata di testa da Marco Dacier, come si diceva, il centrocampista proveniente dal Porto Mansuè, che si era già fatto notare durante gli allenamenti e le amichevoli casalinghe, diciamo così, fatte tra le due squadre del Portogruaro in queste settimane prima dell'inizio del campionato. È riuscito questa volta a concretizzare con un bellissimo colpo di testa e a portare in vantaggio il Portogruaro. 11 minuti e 40 secondi qui al Mecchia. Portogruaro 1, Robeganese Fulgor Salzano 0. Linea che torna allo studio. E noi nel frattempo siamo tornati con Scroccaro, che scambia con Dacier. Sono Dacier e Scroccaro insieme a Favret i tre centrocampisti del Portogruaro che stanno facendo gioco appunto a centrocampo. Spesso e volentieri vediamo che Favret staziona sul centro-sinistra del centrocampo portoghese, Scroccaro al centro, Dacier più sulla destra. Questa volta un bel lancio per Sandoletti, che però viene anticipato da Tobaldo, che sta facendo un gran lavoro sulla fascia sinistra sia in attacco che in difesa. Sandoletti sta mettendo a dura prova la condizione fisica di Tobaldo, perché anche se siamo appena al 12° e 30 secondi, vediamo Tobaldo già con le mani ai fianchi che sta cercando di prendere fiato. Sandoletti rimette in gioco per Dacier, si porta la palla sull'out di destra, un piccolo conciliabolo tra Pisani e l'arbitro, il signor Rosini. La rimessa in gioco è per il Portogruaro, va Scroccaro a recuperare il pallone. Come potete notare non ci sono neanche i raccattapalle qui al Mecchia, in quanto il protocollo Covid non permette la presenza dei raccattapalle, anzi è stato fischiato un fallo, sulla palla c'è Scroccaro, in area di rigore per il Portogruaro ci sono parecchi giocatori, vediamo tra McCann, Sestu, Acampora, Dacier stesso, Pisani, e subito fuori dall'area c'è Facchinutti. Palla di Scroccaro, bella palla sul secondo palo, non la riceve nessuno, e palla che finisce sul fondo del terreno di gioco dello stadio Mecchia. Vedete che c'è McCann al centro dell'attacco, Alessio Sestu leggermente sul centro-sinistra, Antonio Acampora sul centro-destra del trio d'attacco appunto del Portogruaro. Il classico 4-3-3 di mister Stefano De Agostini, che anche nella passata stagione ci aveva abituato a questo tipo di schieramento, o in alternativa al 4-2-3-1, che invece quest'oggi è stato messo in campo dal mister del Robeganese Fulgor Salzano. Pur essendo il 18 di aprile, la temperatura qui al Mecchia non è un granché, anche se ci sono giocatori con le maniche corte naturalmente, ma altri che addirittura indossano la manica lunga sotto maglia. Palla recuperata dal numero 10 Cima, che va via, incrocia in mezzo all'area, ma è buona la chiusura di Dacier, che riesce
in collaborazione con i difensori a liberare. C'è un fallo sempre di Dacier al limite del vertice sinistro della porta dell'area difesa da Bravin e dall'11 Granata. Punizione interessante per la Robeganese. Sulla palla ci sembra andare lo stesso Cima, numero 10, che ben conosciamo, classe 1992 della Robeganese Fulgor Salzano. Il nostro portiere Nicolò Bravin sta indirizzando la barriera. Sembra tutto pronto, le raccomandazioni dell'arbitro alla barriera, soprattutto per verificare le braccia al momento della battuta in copertura del volto, ma non oltre naturalmente, e come vedete c'è anche traffico in mezzo all'area tra i difensori e gli attaccanti della Robeganese. Punizione deviata, sicura però la parata di Nicolò Bravin, nonostante la palla sia rimbalzata a pochi metri, pochi centimetri quasi dalla porta. L'estremo difensore classe 2001 del Portogruaro si è fatto trovare pronto a questo primo intervento. Ancora Scroccaro che cerca Macan in profondità al centro dell'attacco, Macan che invece stava venendo incontro e quindi non è riuscito a raggiungere il pallone, e ripartenza della Robeganese sempre sulla fascia destra. Provano lo scambio che viene interrotto di testa da Facchinuti, ancora Scroccaro di testa, Alessio Sestu, anche lui una nuova entrata, anche se è già qualche mese che Sestu è qui a Portogruaro, ma anche per lui è un esordio con i colori granata. Lancio lungo sulla sinistra a cercare ancora Tobaldo che cerca di saltare Sandoletti, molto bene, molto bravo Sandoletti, sicuro e semplice nella chiusura. Ancora con le mani Forabotte che scambia con Vianello, palla ancora sull'out di sinistra in attacco per la Robeganese. Ancora Forabotte con le mani. Sandoletti recupera palla, cerca di rinviare lontano, palla che però resta ancora lì. Pisani controlla, rinvia, palla deviata, palla in auto, ma questa volta per il Portogruaro. È sempre Matteo Sandoletti che si appresta a lanciare con le mani la rimessa in gioco. Macan prolunga palla, ma la prolunga dove doveva esserci lui e quindi nulla di fatto. Il pressing di Favret a centrocampo, sale la difesa portoghese comandata da Zamuner in questa occasione per cercare di mettere in fuorigioco l'eventualità della ripartenza della Robeganese, e noi tra pochi secondi andremo con un altro collegamento audio con i nostri amici delle testate giornalistiche. Qualche protesta da parte di Pisani nei confronti dell'arbitro per questo fischio alquanto dubbio, diciamo così, che però il signor Mattia Rosini ha decretato. Posizione molto simile a quella di prima, sempre Cima che va sulla palla. Intanto diciamo agli amici collegati via web e via radio che abbiamo un ritorno molto basso in cuffia e quindi non riusciamo a sentire per proporci con il nostro intervento. Momento. Eccoci, allora andiamo in diretta per questa punizione di Cima su appena
3 metri fuori dall'area, il sinistro sopra la barriera, palla alta però di un paio di metri, quindi nessun problema per Nicolò Bravin. Quindi siamo arrivati al 20° sul punteggio ancora di 1-0 per il Portogruaro Calcio, grazie alla rete messa a segno all'8° da Marco Dassier. Bel colpo di testa del numero 8 centrocampista granata, che ha portato in vantaggio la squadra di mister De Agostini. Nel frattempo ci sono state, oltre alla punizione che abbiamo dato in diretta, un'altra sempre punizione abbastanza pericolosa, ma è stato bravo Bravin a intercettare la palla che era appena rimbalzata a pochi metri dal limite della linea di porta. Il Robeganese che non riesce, almeno per il momento, a impensierire il Portogruaro che invece nell'unica occasione vera che ha avuto è riuscito a portarsi in vantaggio, dopodiché un paio di occasioni sulla destra di uscite da parte di Sandoletti non sono riuscite a concretizzarsi. Io direi che siamo arrivati al 21° e quindi il punteggio è sempre 1-0 per il Portogruaro con il gol di Marco Dassier, linea che può tornare allo studio. E noi invece siamo sempre qui collegati dallo stadio Pier Giovanni Mecchia. Andiamo a seguire fallo ancora su Dennis McCann. E quindi Stefano Farret che prende la palla, la posizione in mezzo, la posizione in centro al campo, la propone sulla sinistra per Sestu, palla centrale per McCann, sponda, cerca la sponda per la campo, non ce la fa ancora McCann, traversa piena, fuori gioco, traversa piena di Dennis McCann, il fuorigioco no, ci sembra essere di Acampora. McCann aveva stoppato e calciato di collo pieno di prima intenzione, il portiere è rimasto fermo a guardare, palla che si è stampata all'incrocio dei pali sul famoso 7 alla destra del portiere Gavagnin, e quindi ottima questa occasione al 22°, sono mancati veramente pochi centimetri per il raddoppio del Portogruaro, con Dennis McCann che non vede l'ora di scatenarsi come la passata stagione e di gonfiare la porta della squadra avversaria. Altro collegamento in diretta. Portogruaro, c'è stata una occasione veramente importante per Dennis McCann che ha stoppato di petto, ha calciato di prima intenzione, palla che si è stampata sotto la traversa e quindi non è riuscito a concretizzare, quindi il punteggio è ancora fermo sul 1-0 per il Portogruaro al 22° e 55 secondi, 1-0 maturato grazie al colpo di testa di Marco Dassier all'8° minuto. Un Portogruaro molto cinico fino a questo momento, quindi una palla gol subito concretizzata e il secondo calcio verso la porta difesa da Gavagnin della Robeganese Fulgor Salzano si è stampato sulla traversa, e quindi per il momento veramente hanno fatto buon gioco i centrocampisti e gli attaccanti del Portogruaro che ci sembra essere abbastanza sicuro, soprattutto ha in mano il controllo del centrocampo. Qualche fallo di troppo da parte di tutte e due le squadre, ma comunque il direttore di gara, il signor Mattia Rosini, ancora non ha estratto nessun cartellino, e come occasioni diciamo che per la Robeganese non ci sono state grossissime occasioni da gol, e quindi ha fatto sempre buon gioco la difesa comandata da Bravin in porta e dai due centrali Zamuner e Pisani. 1-0 per il Portogruaro al 23° e 58 secondi, linea che può tornare allo studio. Ancora Sandoletti sulla destra che sta facendo un ottimo lavoro sia con Cima che con Tobaldo, sempre presente sulle palle di spettanza della sua zona, quindi è un complimenti per il momento a Matteo Sandoletti. Ancora Scroccaro che scambia con McCann atterrato, guarda il direttore di gara che però non ritiene ci siano i presupposti per fischiare il fallo, e quindi palla che riparte sulla destra per la Robeganese. Una rimessa in gioco sulla destra.
Bonotto al centro per Bandiera. Bandiera prova a filtrare sulla sua destra, ma palla che finisce sul fondo, e quindi nulla di fatto neanche in questa occasione per la robeganese Fulgor Salzano. Apparentemente abbastanza tranquillo mister De Agostini per come si stanno mettendo le cose, invece vediamo un po' più agitato Massimiliano Dal Compare sulla sua panchina, che sta continuando a dare suggerimenti ai propri giocatori, a consultarsi col secondo per vedere di trovare qualche soluzione in questo momento che vede soccombere la sua squadra per 1-0, ma siamo ancora al 25esimo e 40 secondi nel corso del primo tempo, e quindi ci sarà tempo per la robeganese di fare i cambiamenti del caso, e naturalmente speriamo che ci saranno altre occasioni anche per il Portogruaro per raggiungere la porta di Gavanin. Macan scambia con Sandoletti, palla fuori, Macan protesta, deve stare attento Dennis Macan perché è già sul mirino dell'arbitro per qualche protesta di troppo. Vediamo che continua, attenzione, vediamo che continua Macan e il signor Mattia Rosini continuano ad avere un confronto. Palla invece che è stata assegnata alla robeganese. Ancora Scroccaro che ha recuperato tantissimi palloni, colpo di testa di Macan che scambia con Campora, ancora Macan di prima intenzione alla cieca, no look per Sestu rimpalla con Dacier, ancora Sestu sulla sinistra, ma il suo appoggio viene verso Favret, viene intercettato dai difensori e da Manente della robeganese Fulgor Salzano, che riesce a conquistare palla e a sfruttare questa rimessa in gioco. Ancora Vianello che scambia con un altro compagno, i due centrali difensivi che ricordiamo essere Pilotto e Bonotto non trovano sbocchi, palla lunga, ancora Scroccaro veramente onnipresente in mezzo al campo, gestisce palla, la controlla molto bene ancora Scroccaro, bella la giocata di Scroccaro in sicurezza, ancora Pisani che propone sulla sinistra per Facchinutti, lancio lungo per Favret che si sta proponendo in più di un'occasione sulla sinistra, palla quasi recuperata da Alessio Sestu che non riesce a raggiungere il pallone sulla sinistra, sventaglia sull'out Bonotto. Pensiamo in generale che ci saranno abbastanza minuti di recupero in quanto ci sono tanti tempi morti proprio dovuti all'assenza dei raccattapalle, e questo comunque fa anche riposare un po' i giocatori. Questa è una primissima occasione per tutte e due le squadre, non essendoci state amichevoli precampionato, perché appunto gli accordi con la federazione non sono stati validi e quindi le amichevoli non sono state consentite. Palla per Bravin non è sicuro, è stato l'appoggio di Zamuner un po' difficoltoso e quindi palla alla robeganese. Andiamo ancora in collegamento con i nostri media. Fallo di mano di Sandoletti. Riceviamo la linea da Portogruaro quando siamo al 29esimo e 15 secondi, sempre 1-0 per il Portogruaro Calcio. Siamo in diretta perché c'è un'occasione, una punizione a un metro circa, un paio di metri fuori dall'area di porta sulla sinistra. Sulla palla ci sono per la robeganese Cima e il numero 4 Vianello che cercheranno il cross per gli avanti della robeganese. Cima si allontana, sulla palla rimane Vianello. Seguiamo in diretta questa occasione, la palla in mezzo e il pareggio, c'è il pareggio direttamente da punizione, il gol del numero 4 Vianello per la robeganese. C'è stata forse una piccola indecisione da parte sia della barriera
che del portiere del Portogruaro Bravin, palla che comunque è finita proprio sul 7, quindi una posizione difficile, ma un bel colpo per il numero 4 Gianluca Vianello, che porta in parità la partita, e quindi 1-1 qui al Mecchia al 30° e 20 secondi tra Portogruaro e Robeganese. Linea che torna allo studio. Ci riprova il Portogruaro subito. Speriamo che questa punizione, questo pareggio da parte della Robeganese non abbia influito troppo sul morale dell'11 Granata. È stata ben messa la palla dal numero 4 Vianello proprio sotto il set della porta di Bravin, che probabilmente si aspettava un cross, palla che invece è stata indirizzata direttamente verso il proprio set, la propria porta, ed è finita proprio in quell'angolino molto difficile da raggiungere per i portieri. Comunque dai, nulla di compromesso per il Portogruaro. Ripartiamo con Pisani. Testa alta per Pisani in cerca di qualche avanti portoghese. Palla per McCann che stoppa di petto, scivola però sulla palla, riesce quasi a riconquistare la palla Favret, ma fa buon gioco la Robeganese, che ancora sulla sinistra e ancora con Cima si ripropone il duello con Sandoletti. Cima contro Sandoletti, va via Cima, finta, ritorna sui suoi passi, prova ancora a saltare Sandoletti, ma la sua finta porta la palla sull'out e quindi rimessa in gioco per Bravin. Subito per Facchinutti. Fino adesso si è visto un po' meno Facchinutti sulla sinistra, di più sono state le giocate sulla destra con Sandoletti. Zamuner per Dacier. Dacier scambia con Acampora libero, viene anticipato Acampora da Forabotte e Robeganese che riparte con Bandiera. Bandiera per Vianello, Vianello ancora per Bonotto, Bonotto palla a metà tra Pilotto e Forabotte, Forabotte riesce a rientrare e quindi a giocarla. Scambio sempre sulla sinistra tra Cima e Tobaldo, questa volta è Pisani a uscire e a recuperare il pallone. Lancio ancora per McCann, la spinta da parte di Pilotto. Questo è giusto il fallo fischiato dal signor Mattia Rosini. Respira il Portogruaro, dovrà fare un attimino qualche ragionamento per verificare qualche schema tattico, ma c'è la buona palla di Sestu per McCann, libera la difesa della Robeganese. Un po' sconsolato Favret che non trova nei compagni aiuto al suo pressing. Facchinutti subisce fallo molto bene da parte di Cuzzi e quindi palla ancora a Dacier per McCann, stop di sinistro, palla indietro per Sestu, Sestu si accentra, finta, rientra sui suoi passi, ancora sul destro, palla sul destro Sestu, calcia, prova il conclusione. Alessio Sestu anche in allenamento ci ha abituato a questo tipo di calcio, ha provato, aveva chiesto anche la deviazione ma non era di questo avviso il signor Rosini, che quindi fa ripartire la Robeganese. 35esimo quasi nel corso del primo tempo, 1-1, gol di Dacier per il Portogruaro e di Vianello
per la Robeganese, e siamo sempre qui, siamo sempre a sinistra ed è ancora uno scontro Sandoletti-Cima. Bene Sandoletti, che adesso va alla rimessa in gioco. Ringraziamo anche Andrea Ruzza per il prezioso supporto tecnico per questa diretta Facebook sulla nostra pagina. Naturalmente partita che resterà a disposizione sulla nostra pagina Facebook anche nelle prossime giornate. A Campora ci sembra ancora non entrato perfettamente in partita quest'oggi, i primi 35 minuti abbastanza in ombra per il numero 11 Granata. Tantissimi palloni giocati da Scroccaro e soprattutto da Dacier in mezzo al campo. Ancora Scroccaro che aveva provato a proporre Sestu sulla destra. Le finte di Pilotto hanno fatto buon gioco. Ancora Pilotto per Forabotte. Forabotte ancora indietro. Avanza Pilotto e scambia con Bonotto. Si fa un po' più pressante la marcatura di Dacier su Vianello. Sembra giocarsi in diagonale questa partita, sulla fascia sinistra in attacco per la Robeganese e sulla fascia sinistra più che altro in attacco per il Portogruaro. Da entrambe le rispettive fasce sinistre dell'attacco sono nati sia il gol e quindi il cross sulla sinistra per Dacier per il Portogruaro e anche la punizione che ha generato l'1-1 da parte della Robeganese. Bello il dribbling di Stefani su Scroccaro, non riesce a essere però più ficcante l'azione del numero 7 della Robeganese sulla destra e quindi ricomincia tutto Pilotto. Pilotto per Forabotte, ancora Pilotto, palla lunga, esce bene Bravin sullo stop di Tobaldo in presa bassa, riparte il Portogruaro con Facchinutti per Sestu che però sbaglia lo stop e quindi regala la palla alla Robeganese Fulgor Salzano. E ancora Vianello che quando lasciato libero ha modo di giocare a testa alta, di trovare buon gioco da parte degli attaccanti della Robeganese. Altra uscita alta sicura da parte di Bravin. Ci dispiace quella piccola incertezza da parte del difensore portoghese, dell'estremo difensore portoghese, ma veramente la palla era stata calciata molto molto bene da Vianello. E riparte il Portogruaro con Scroccaro che cerca Dacier che però perde palla ed è costretto a fare fallo su Cima, quindi palla per la Robeganese. Ricominciano dalla coppiata Pilotto-Bonotto che sentirete citare centinaia di volte quest'oggi. Ancora Cima sulla sinistra, tornano indietro da Gavagnin gli 11 di mister Dal Compare. Rinvio lungo del portiere, ci prova Cuzzi ma era in fuorigioco e quindi è buona comunque anche il colpo di testa e la chiusura di Zamuner. Si ripartirà da una punizione. Zamuner per Dacier che torna la palla al centrale difensivo del Portogruaro. Ci proviamo a sinistra con Facchinutti su Favret tiene a distanza Stefani, va su Pisani va sicuro su Bravin che rilancia di sinistro.
Scroccaro viene bloccato dall'arbitro, ma l'arbitro fortunatamente fischia un fallo di Bonotto ai danni dello stesso Scroccaro. E quindi 40° e 10 secondi, 1-1. Potevamo essere sul 2-0 con la traversa di Dennis McCann, invece ci troviamo in pareggio qui al Mecchia. Brutto colpo su Dacier, non tira fuori nessun cartellino l'arbitro. Abbiamo visto, ci sembra una gamba tesa piuttosto evidente. Speriamo che non si sia fatto male il numero 8 portoghese. Viene chiamato l'intervento dei sanitari, abbiamo il nostro massaggiatore Elio Zoccarato e il medico, la dottoressa Angela Caroli, per Dacier. Si lamenta il giocatore, speriamo nulla di grave. Nel frattempo si dissettano i giocatori delle due squadre, nonostante appunto la temperatura sia particolarmente fastidiosa qui al Mecchia, anzi c'è abbastanza fresco, ma come detto questo è il primo impegno vero e proprio per tutte e due le formazioni. Portogallo ha svolto un paio di amichevoli tra due selezioni all'interno dei propri giocatori qui al Mecchia nelle settimane scorse, ma nessun tipo di amichevole. Pensiamo altrettanto sia stato fatto dall'Arobeganese Fulgor Salzano, e quindi questi sono i veri ritmi di gioco. È immaginabile che ci siano i giocatori che devono anche loro riprendere confidenza con il campo e con questi ritmi di gioco. Sembra non ci sia nessun problema per Dacier, che chiede di rientrare in campo. In questo momento può trovare in 10, rientra Marco Dacier ed è ancora Sandoletti che tocca di testa sul tentativo di Cima. Bravo a uscire Bravin e a proporre per Acampora dopo questo rimpallo. Va via Acampora sulla destra, buona la chiusura di Forabotte. Favret, che è stato spostato sulla fascia destra, lascia la rimessa in gioco a Sandoletti, ancora su Favret che prolunga a cercare Sestu, non raggiunge la palla, sparacca in rimessa laterale Pilotto per la Robeganese, gioco di finte di Sestu sulla destra, ancora Sandoletti che rimetterà in gioco per Favret. Favret si gira, la mette al centro, palla che viene smorzata e a buon gioco Vianello a ripartire. Ancora Scroccaro per Sestu che prolunga per Favret, ennesimo tocco dei difensori della Robeganese, palla sull'out. Favret sulla destra, prova a metterla al centro, palla che viene deviata e recuperata, ma è ancora sbagliata la proposta di Dacier per Macan, che chiedeva palla in lungolinea, invece ha incrociato il destro di Dacier e quindi è riuscita la Robeganese a recuperare palla e a riproporsi sulla destra. Ancora in attacco la Robeganese, lo scambio tra il numero 2 Manente, che provava a darla al capitano Bandiera, invece sulla palla il 7 Stefani al centro, ma libera molto bene Zamuner, chiama all'uscita i propri compagni in difesa. Macan stoppa e rilancia per Favret, che non riesce a impensierire Bonotto. Centrale che con Pilotto comunque stanno facendo un buon lavoro per la Robeganese, ad eccezione del momento del gol, in quanto Dacier è riuscito ad avere buon gioco su entrambi i centrali e quindi a colpire di testa e a portare in vantaggio ormai circa 35 minuti fa il Portogruaro.
Portogallo, che è stato invece raggiunto sull'1-1 dalla punizione di Vianello. Ancora Pisani a recuperare pallone. E noi intanto andiamo anche in collegamento con i nostri colleghi delle testate radiofoniche. Ci sarà un minuto di recupero qui allo stadio Pier Giovanni Mecchia, 45esimo e 20 secondi, 1-1, gol di Dassier per il Portogruaro e di Vianello per la robeganese Fulgor Salzano. 1-1 al punteggio, non ci sono state altre occasioni importanti, una piccola uscita per un paio di minuti per Dassier, che aveva subito un fallo a centrocampo, nulla di grave però per il centrocampista portoghese, e quindi siamo ancora 11 contro 11 e non sono state fatte sostituzioni fino a questo momento. Come vi dicevo, un minuto ancora di gioco, si giocherà fino al 46esimo, è uscito un po' di sole qui al Mecchia, terreno come vi dicevo anche prima in perfette condizioni, l'arbitro sta guardando il cronometro, mancano 2 secondi e fischia in questo momento la fine del primo tempo. 1-1 al Mecchia tra Portogruaro e robeganese Fulgor Salzano, linea che torna allo studio. E quindi finito dopo un minuto di recupero il primo tempo qui al Mecchia, 1-1 tra Portogruaro e robeganese Fulgor Salzano, squadre che vanno negli spogliatoi. Vedremo all'inizio del secondo tempo se ci saranno delle sostituzioni. Io direi che per il momento andiamo in una piccola pausa qui al Mecchia. Grazie e saluto ancora tutti quanti i telespettatori della nostra pagina Facebook per questa diretta. Speriamo di riuscire a tornare in vantaggio nel secondo tempo. Direi che per il momento è tutto qui dal Mecchia, linea tra circa 15 minuti, noi intanto ci fermiamo un attimo, a dopo.
tu Andrea quando vuoi riprendere. Sei già? E stanno per riprendere il campo le due formazioni. Tra pochi secondi ricomincerà la partita tra Portogruaro e Robeganese, sempre 1-1 il punteggio al termine dei primi 45 minuti. Non ci sono sostituzioni fino a questo momento. Ci sembra che saranno gli stessi gli 11 giocatori dei 22 giocatori in campo per questa ripresa. Controlla il signor Rosini il suo cronometro e dà il via al secondo tempo. Si ripartirà dall'1-1 appunto qui al Mecchia tra Portogruaro e Robeganese Fulgor Salzano. Vanno già a scaldarsi 3 giocatori per il Portogruaro: Pedroso, Monria e Zanin. Ancora ferma invece la panchina di mister Massimiliano Dal Compare per la Robeganese Fulgor Salzano. Anche Dodorico. Partito il secondo tempo e andiamo subito con un collegamento. Siamo sull'1-1 e da 10 secondi, 15 anzi, è iniziato il secondo tempo, con Portogruaro che va subito a proporsi sulla fascia sinistra con Macan che ha provato a allargare per Facchinuti, palla che invece è finita sull'out di sinistra. 1-1 frutto di 2 gol, il vantaggio del Portogruaro all'ottavo con Marco Dassier, bravo a sfruttare un colpo di testa, un bel cross dalla sinistra e a insaccare di testa alle spalle di Gavagnin. Partita che è andata avanti fino al 30° circa, quando c'è stato il pareggio da parte di Vianello per la Robeganese Fulgor Salzano. Direttamente da calcio di punizione sulla destra è riuscito a insaccare, piccola distrazione per Bravin, però ben messa nel 7 la palla da parte del centrocampista Vianello della Robeganese Fulgor Salzano. Quindi 1 minuto e 10 secondi, 1-1 qui al Mecchia, linea che può tornare allo studio. E anche noi continuiamo con la nostra diretta qui dal Pier Giovanni Mecchia. Palla per Acampora sulla sinistra che la mette di prima rasoterra al centro, prova a sventagliare Bonotto, ma è ancora sulla palla Acampora, però non riesce a tenere la palla ed è buona l'uscita da parte di Manente, che riesce a conquistare una rimessa in gioco per la Robeganese Fulgor Salzano. Cuzzi di testa per Stefani per il capitano bandiera, che cerca sulla destra Tobaldo. È stato spostato a destra, o perlomeno in questa occasione era a destra Tobaldo, che nel primo tempo invece ha svariato più che altro sull'attacco sul centro-sinistra per la Robeganese. Facchinotti sulla palla,
Facchinutti per la Campora che cerca la spizzata, ancora Scroccaro in mezzo al campo, Scroccaro per Dacier che va via, salta un paio di uomini molto bene, apre sulla sinistra per Favret, bella giocata di Dacier, era in fuorigioco però Favret. Dicono no sia Umberto Gerolin, assistente degli arbitri, che Elio Zoccarato, il nostro massaggiatore, a bordo panchina, anche loro ad assistere, pronti a entrare in campo in caso di necessità sanitaria. Zamuner commette fallo su Tobaldo, protesta Zamuner con il signor Stefani, ma a nostro modo di vedere c'è stata la trattenuta da parte di Zamuner su Tobaldo. Sulla palla il numero 7 Stefani, che scordellerà al centro, dispone con cura questa volta la barriera Bravin, anche se sia Scroccaro che Sandoletti non sono due giganti della difesa portoghese. Speriamo che non ci siano problemi questa volta per Bravin. Macan al centro della difesa, pronto a sventagliare di testa qualora la palla giungesse ai limiti dell'area piccola. Va Stefani, bravo questa volta Bravin a difendere il suo secondo palo, con una bella risposta, anche difficile perché leggermente controsole questa parata di Zanin. Buono anche il sinistro di Stefani che andava a cercare il secondo palo. Forza ragazzi, si stanno scaldando anche, tra l'altro, come vi abbiamo detto, alcuni giocatori della Robeganese. Per il Portogruaro invece riconosciamo Bertaso, riconosciamo Pedroso, Omoria, Zanin e Dodorico. Nel frattempo c'è Cuzzi che prova a lanciare sulla sinistra cima, rinvio di Bravin protetto da Sandoletti che va sul pallone e riesce a tenerlo in campo. Sì, la palla è ancora buona, Vianello fa buon gioco sia su Sestu che su Dacier, leggera spinta di Sestu e quindi punizione a centrocampo per Vianello e per la Robeganese. Pilotto per Cima, non si alza la bandierina, palla in centro per Zamuner che riesce ad anticipare Cuzzi nonostante l'uscita di Bravin. Palla sull'out, cerca la giocata a Cima, rinvia a Favret, ci prova a Campora ma non riesce a raggiungere il pallone. Con le mani ancora Manente per Bandiera e ricomincia la Robeganese in mezzo al campo. Vianello per Stefani va via al centro, carica al sinistro, prova un paio di finte, ritorna sui suoi passi, ancora al centro per Vianello ha buon gioco su Bandiera e di nuovo Permanente che scodella in centro e mette fuori Zamuner. Sestu va via sulla destra, bella apertura sulla sinistra per Favret che punta il difensore centrale, calcia di sinistro di prima intenzione, bravo Gavagnina a respingere, non riesce a impattare Macan che si trovava nei pressi. Buona occasione questa per il Portogruaro con Capitan Favret che si è trovato a pochi metri dalla porta, ha cercato la conclusione di sinistro, bravo Gavagnina a respingere e ha fatto buon gioco dopo la difesa della Robeganese che riparte. Adesso non abbiamo la grafica ma pensiamo che sia 50-50 il possesso palla durante il primo tempo e anche in questa ripresa stiamo vedendo abbastanza equilibrio con azioni sui due fronti per entrambe le squadre. Libera Pisani, sulla palla Favret che scambia con Acampora, ancora per Favret, ancora lanciato sull'out di sinistra, va a Capitan Favret, recupera Cima che però commette fallo, strattonato Favret che chiede subito il pallone per velocizzare l'attacco, palla per Scroccaro la gira su Sestu una finta e va in attacco
calcia di destro in diagonale, respinge il numero 5 Bonotto e c'è subito la ripartenza invece della Robeganese. Bisogna stare attenti a queste situazioni di gioco. Pisani ci mette una gamba in esperienza, ma riesce invece Tobaldo a mantenere il possesso della palla. Ancora Dacier insieme in collaborazione con Scroccaro che riescono a liberare, e invece in difesa il rilancio di Gavagnin e c'è un cambio. Cambio nel Portogruaro, esce il numero 11 a Campora al suo posto con il numero 18 Eddie Omoria. Portogruaro, siamo arrivati all'8° minuto e 30 secondi nel corso del secondo tempo, ancora 1-1 il punteggio fermo dopo i primi 45 minuti, anche dopo questi 8 minuti e 40 secondi nel corso della ripresa. Appena effettuata la prima sostituzione da parte del Portogruaro, è uscito il centrale offensivo sinistro Antonio Acampora del Portogruaro, al suo posto è entrato Eddie Omonria, classe 99, a Campora invece è classe 89. Portogruaro che sta cercando di concretizzare qualche azione da gioco. C'è stata una bella occasione per Favret pochi minuti fa di sinistro sulla fascia sinistra, è stato bravo Gavagnin a respingere, dopodiché Macca non è riuscito a intercettare il pallone che era lì a pochi passi. 1-1 come vi dicevo. Comunque la Robeganese non sta giocando affatto male, si sta proponendo con i suoi avanti, soprattutto con Cima e Tobaldo che nel primo tempo sulla sinistra e in questa ripresa sulla destra si stanno facendo valere in attacco per l'11 di mister Massimiliano Dal Compare. Ancora 10 secondi per la Robeganese in attacco, con palla recuperata da Sestu per il Portogruaro, tiene palla in mezzo alla difesa e c'è il fallo. No, non è stato fischiato fallo, è stato bravo Bandiera, capitano della Robeganese, a recuperare palla, e quindi palla ancora in difesa per l'11 di mister Dal Compare. 1-1 qui al Mecchia, al 10° minuto nel corso del secondo tempo. Linea che può tornare allo studio. Rimessa laterale per Facchinutti che va a cercare Maccan, invece recupera palla a centrocampo Sandoletti che propone sulla destra per Sestu ancora contratto dal numero 3 Forabotte. Pisani si appresta a battere questa punizione, cerca Dacier in profondità. Palla facile per Riccardo Gavagnin, classe 2001, portiere della Robeganese Fulgor Salzano. Ripartenza dal basso, come ormai fanno ed è uso comune dire per questi nuovi schemi di gioco del calcio totale, diciamo così, del calcio a tutti i livelli. Facchinutti gestisce la palla, bravo a farla finire sull'out di sinistra per il Portogruaro. Riparte con Scroccaro che appoggia Pisani e ancora su Sandoletti al centro per Dacier scambia con Sandoletti, ancora Scroccaro, difende la palla Scroccaro attendendo il fischio dell'arbitro che non arriva, ma non importa perché la palla resta al Portogruaro. Ecco che si propone il nuovo entrato Eddie Omonria sulla sinistra. Eddie che ci è sembrato parecchio in forma in queste settimane di allenamenti. Ancora Zamuner che vince il confronto d'esperienza contro Riccardo Cuzzi, classe 2000. Omonria cerca di arrivare sulla palla lanciata in profondità sulla sua sinistra, cosa che non riesce a fare, e quindi il pallone è ancora tra le mani di Riccardo Gavagnin che si appresta a ripartire.
Bonotto per Bandiera, ancora Bonotto, lungo a controllare Zamuner di testa per Omonria, pallone alto, calciato fuori sempre da Bonotto. Viene fatta indietreggiare la posizione di Facchinutti da parte dell'arbitro e c'è un cambio invece per una errata esecuzione della rimessa in gioco da parte di Facchinutti. Manente sempre con le mani, cercano di liberarsi i giocatori in completa divisa bianca della Robeganese Fulgor Salzano. Stefani per Manente, ancora Stefani, contratto da Scroccaro, pressing alto del Portogruaro con i due centrali e anche i due attaccanti Sestu e Macan. Palla del Portogruaro, Zamuner riparte al centro, Pisani, ancora Zamuner. Zamuner scambia con Favret, provano il lancio lungo su indicazione di mister De Agostini, recupera palla Sandoletti che propone a Scroccaro, Scroccaro ancora per Dassier, sulla destra per Sestu, Sestu, Sandoletti, Favret, ancora Sandoletti e ancora Pisani. Ci prova Sestu sulla destra, cross in mezzo, manca la palla Manente ma riesce a tenerla invece il numero 11 Tobaldo, che ha dato una mano in difesa. Ecco che Bravin prova per Favret. Forza Porto, forza ragazzi. Bella palla di Favret per Sestu, che attacca, entra in area, la mette di sinistro, spizza la palla, Bonotto quanto basta, ma ancora Omonria all'interno dell'area di rigore. Viene toccato Eddie, ma vediamo che l'arbitro estrae un cartellino e ammonisce per simulazione il nuovo entrato, il numero 18 del Portogruaro, Eddie Omonria. Sinceramente avevamo visto che aveva spostato la palla a Eddie sulla sinistra, però dalla nostra posizione non siamo stati in grado di vedere se c'era stato o meno tocco da parte del difensore. Sta di fatto che Eddie Omonria è finito per terra, ha cercato lo sguardo dell'arbitro che era già pronto con il cartellino in mano per fischiare l'ammonizione per simulazione. Primo ammonito di quest'oggi Eddie Omonria, numero 18, al 16° minuto del secondo tempo. Sempre 1-1 qui a Portogruaro, gol di Marco Dassier e gol di Gianluca Vianello per la Robeganese Fulgor Salzano, che si appresta a fare un cambio. Ci prova Stefani, la chiusura di Facchinutti in fallo laterale, ancora con le mani Manente, ancora Bandiera sulla palla, scambia con Cima, palla filtrante, ancora Facchinutti a rimediare, Favret sicuro su Scroccaro, ancora Dassier che però si allunga troppo la palla e riparte Stefani. Stefani prova la conclusione da fuori area, un po' pretenzioso il suo sinistro che finisce ampiamente sopra la traversa di Bravin. Si rammarica Stefani, ma la conclusione sinceramente era veramente partita da molto distante e molto difficile. Ancora il Portogruaro con Scroccaro,
ha scambiato con Eddie Omonria, ancora Favret sulla sinistra per Omonria, torna la palla a Favret, poco servito anche McCann in questa nel primo tempo, anche se ha avuto una buona occasione con lo stop di petto e la conclusione di piatto di Colopieno che si è andata a stampare sulla traversa, e invece la Robeganese che riparte sulla destra con Tobaldo, contrastato da Zamuner. Tobaldo, ancora la palla, purtroppo in scivolata il brutto intervento di Zamuner, che si rende subito colpevole e si scusa sia col giocatore che naturalmente col direttore di gara. Palla che sembrava destinata all'out, invece rimbalzata sulla bandierina, fuori tempo l'intervento di Zamuner che ha colpito la caviglia dell'attaccante della Robeganese Fulgor Salzano. Siamo proprio a pochi passi dalla bandierina del calcio d'angolo di destra, si rialza però Matteo Tobaldo, classe 98 per l'attaccante della Robeganese Fulgor Salzano, e intanto ci apprestiamo a un'altra sostituzione, già pronto con la pettorina semitolta e il numero 15 del Portogruaro Francesco Dodorico. Probabilmente andrà a cambiare un centrale difensivo, forse per qualche piccolo acciacco fisico. Sono pronte due sostituzioni, abbiamo pronti Dodorico e anche Andrea Zanin, classe 2002, centrocampista. Ma intanto andiamo a seguire la punizione della Robeganese al 19esimo e 30 secondi sulla palla cima, palla in mezzo, la tocca e la allunga Bravin. No, dice di no, dice che non l'ha toccata nessuno il direttore di gara, e andiamo con le sostituzioni. Sostituzione nel Portogruaro, esce il numero 3 Facchinuti al suo posto con il numero 17 Andrea Zanin. E poi c'è un'altra sostituzione, esce il numero 8 Marco Dassier al suo posto con il numero 15 Francesco Dodorico. Per la Robeganese Fulgor Salzano esce il numero 20 Riccardo Cuzzi al suo posto col numero, esce il numero 9 Riccardo Cuzzi al suo posto col numero 20 Riccardo Pesce. Bene, avete sentito le due sostituzioni del Portogruaro, e nel corso dei primi minuti è uscito appunto a Campora, al suo posto è entrato Omonria. A questo punto abbiamo visto che è uscito Facchinuti ed è entrato Zanin, e poi è uscito Dassier e al suo posto Francesco Dodorico. Nella Robeganese è uscito il numero 9 Cuzzi, al suo posto è entrato il numero 20 Pesce. Liscio di Pisani che consente a Cima di andare contro 4 giocatori del Portogruaro. Il rimpallo non è favorevole all'attaccante, al numero 10 Michele Cima della Robeganese Fulgor Salzano, e quindi bene Bravin. Riparte il Portogruaro con Zanin per Favret,
subito per Dodorico, ancora Capitan Favret che scambia con Scroccaro al centro del campo, Granata, Pisani. Intanto mancano poco più di 20 minuti al termine della partita. L'apertura per Dodorico però è un po' troppo alta, di conseguenza Dodorico non riesce a tenere in gioco il pallone e ci sarà la rimessa in gioco con il fallo laterale, con la rimessa in gioco con le mani da parte del numero 2 Manente. Ancora Zammuner che di testa vince il duello con Tobaldo. Sestu per Dodorico, cross basso di Dodorico respinto dalla difesa, ancora Dodorico recupera palla e propone Favret che scambia al centro per Pisani. L'arbitro interrompe il gioco e noi andiamo Portogallo 24 minuti e 35 secondi, ancora 1-1 tra Portogallo e Robeganese, Fulgor Salzano. Nel frattempo c'è una sostituzione della Robeganese, esce il numero 7 Stefani al suo posto con il numero 18 Sartori, e quindi vi rilascio immediatamente la linea perché siamo un attimo in impasse qui alla cabina regia. Ci sentiamo nel prossimo collegamento, ancora 1-1 tra Portogallo e Robeganese. Per la Robeganese è entrato il numero 18 Nicola Sartori. Ci sarà tra poco un altro cambio. Nel frattempo nella Robeganese è uscito il numero 7 Mattia Stefani, al suo posto col numero 18 Nicola Sartori. E altra sostituzione per il Portogruaro. Nel Portogruaro esce il numero 5 Pietro Scroccaro e al suo posto col numero 20 Michel Silva Pedroso. Ammonizione nel frattempo alla panchina, ci sembra il vice allenatore della Robeganese Fulgor Salzano, cartellino giallo per lui da parte dell'arbitro. Vi ricordiamo un paio, ormai questa è la prima stagione, ma praticamente per noi è la seconda. Dopo i vari stop Covid c'è la possibilità di ammonire anche i giocatori, non solo i giocatori ma anche gli arbitri e i dirigenti in panchina, e quindi il richiamo da parte dell'arbitro con l'ammonizione ci sembra sia stata data all'allenatore in seconda della Robeganese Fulgor Salzano. Si ricomincia con una punizione a 2, ancora Cima sulla palla, palla fuori e rimessa dal fondo per Bravin. Nel frattempo rientra il numero 11 Matteo Tobaldo.
Vediamo se riusciamo anche a darvi i parziali delle altre partite del girone B di eccellenza. Fino a questo momento abbiamo Calvino Spinea 0-0, Liventina Giorgione 2-1, Pro Gorizia San Luigi 2-1, Sandona Real Martellago 2-1. Questi dovrebbero essere i parziali fino a questo momento, grazie al sito di Tuttocampo. Ricordiamo anche Tuttocampo e Veneto Gol, i due media partner un po' di tutte le squadre dell'eccellenza dei campionati dilettantistici, ma della Serie D anche, naturalmente, delle nostre squadre. Senza di loro, Tuttocampo e Veneto Gol, saremmo veramente in difficoltà a darvi tutte le notizie di cui siamo in possesso, gli articoli, i risultati. Grazie quindi ai nostri due media partner Tuttocampo e Veneto Gol. Riparte la Robeganese con Pilotto lungo a cercare Cima, respinge Dodorico proprio sui piedi del numero 10 della Robeganese Fulgor Salzano, prova ad andare via ma viene bloccato da Edio Moria che rilancia e riparte. Fuori misura invece il destro di Vianello che cercava un appoggio per i propri attaccanti. Pisani per Zanin, Zanin cicca la palla e quindi Sandoletti è costretto a ripartire da Pisani. Alza la testa Andrea Pisani che ha già fatto la Serie B qui a Portogruaro. Macan stoppa di petto, riparte su Favret che allarga a sinistra per Omonria, Omonria la dà a Dodorico, Dodorico calcia, respinge un po' alla meno peggio il portiere Gavagnin che però riesce comunque a salvare la sua porta, e ancora Zamuner che con Sandoletti e ora con Bravin recupera palla e ricomincia sempre da Capitan Favret. Partita che non riesce a sbloccarsi, il Portogruaro non riesce a trovare le palle giuste, siamo sinceri, non abbiamo avuto tantissime occasioni, tantissime belle azioni, sempre sul filo del fuorigioco come in questo caso Macan ci casca nuovamente e di conseguenza l'assistente Tommaso Fregonese dell'arbitro alza la bandierina e fischia d'accordo con il direttore di gara il fuorigioco. Mancano 15 minuti più recupero, ancora 1-1 qui a Portogruaro. È uscito l'autore del gol Marco Dassier. Al suo posto a centrocampo è entrato Andrea Zanin, classe 2002, giovanissimo 19enne del Portogruaro, già dalla scorsa stagione a disposizione di mister De Agostini. Ed è ancora la Robeganese in attacco con Cima, rientra sul sinistro, fallo di mano a nostro giudizio, esattamente così, da parte di Pesce che impatta la palla calciata da Cima. Recupera palla Omonria e scambia con Favretta, ancora Omonria sulla sinistra per Pedroso. Pedroso punta i difensori, prova a mettere la palla in centro ma non riesce, quindi respinge il capitano Bandiera. Cima, giocatore a tutto campo, che prende la palla davanti alla difesa, lancia sui piedi del numero 18 neoentrato Sartori che però non la raggiunge, riparte con la rimessa in gioco Sandoletti, scambia con Pisani, ora Favretta, ancora Pedroso, tiene palla a centrocampo Pedroso, di sinistro subito per Dodorico che prolunga sulla fascia sinistra con Omonria che va via bene al centro, prova a rientrare con il destro ma non arriva, ce la fa Favret a prendere palla in zona tiro per Favret, va Macan sulla palla, si gira ancora per Zanin che allarga sulla sinistra a cercare Omonria ma la difesa della Robeganese riesce a liberare. Dodorico guadagna un buon out sulla sinistra,
per Sestu che la gira, colpo di testa di Pedroso che però spinge e quindi la mezza rovesciata, diciamo così, di Sestu a prolungare il cross per cercare la testa di Pedroso non ha buon gioco e quindi si ripartirà con il fallo e la punizione dal limite dell'area piccola per Riccardo Gavagnin della Robeganese Fulgor Salzano. Poco incisivi i tentativi di Omoria sulla sinistra, non sono mai andati a buon fine. Qualche occasione invece per la Robeganese, come in questa situazione in cui sulla sinistra va via Sartori che salta Sandoletti, la mette in mezzo in spaccata, però riesce a recuperare con il sinistro Zamuner e ripropone ancora per Sestu sulla destra. Un po' fermi i calciatori del Portogruaro. Forza ragazzi, l'ultimo sprint, questi ultimi 12 minuti più recupero. Intanto noi andiamo in collegamento con i nostri media partner, vediamo. A Portogruaro siamo arrivati al 33esimo e 59 secondi, 1-1 ancora qui, punteggio fermo al Mecchia grazie alle reti di Dassier nel primo tempo e di Vianello. Sempre nel corso dei primi 45 minuti, partita un po', diciamo così, con diverse interruzioni, non ci sono azioni particolarmente importanti da parte di nessuna delle due squadre. Ci sono state un paio di ammonizioni, interventi anche abbastanza duri. Anche in questo momento sembra che Tobaldo, numero 11 della Robeganese, abbia fatto fallo su Zamuner, che però non protesta, e riparte il Portogruaro che però sinceramente non riesce a trovare ancora lo spunto, l'azione giusta per concretizzare e andare al tiro in porta. Ci prova ancora Sestu a cercare Omoria, nuovo entrato al posto di Acampora nel corso dei primissimi minuti della ripresa. Nulla di fatto per il Portogruaro e quindi una rimessa in gioco. Nel frattempo c'è una ammonizione per proteste, pensiamo ai danni del numero 5 Bonotto della Robeganese Fulgor Salzano, si segna l'ammonizione l'arbitro e quindi quando siamo arrivati al 35esimo e 15 secondi sul punteggio di 1-1 possiamo dare la linea allo studio. Noi invece continuiamo la nostra diretta con il calcio d'angolo guadagnato da Sestu. Vediamo il dialogo tra il direttore di gara e il suo primo assistente per quello che riguarda l'ammonizione appena portata a un giocatore della Robeganese. Andiamo a seguire il calcio d'angolo. Sestu dalla bandierina, colpo di testa di Macan, gol! Il gol del vantaggio del Porto. Il gol del Porto ha segnato il numero 9 Denis Macan. Ed è il vantaggio per il Portogruaro con la testa di Denis Macan, calcio d'angolo di Alessio Sestu e al centro dell'attacco e della difesa della Robeganese svetta di testa e gira in rete Denis Macan e riporta in vantaggio il Portogruaro sul 2-1 al 37esimo. Ora bisogna stringere i denti e portare a casa questi 3 punti importantissimi. Vi ricordo che sono 9 le partite, solamente 9 le partite di questo girone B di eccellenza. Al termine di queste 9 partite la prima classificata verrà promossa direttamente in Serie D, ma seguiamo in diretta Sestu
che va via sulla fascia centrale, propone per Pedroso, Pedroso si accentra, prova la conclusione, calciata, ha respinto con un braccio il difensore centrale Bonotto, ma la palla, il braccio era assolutamente adeso al resto del corpo, di conseguenza non sono giustificate le proteste di Pedroso e neanche degli altri giocatori. In questo momento vediamo l'arbitro che sta redarguendo Pedroso, molto probabilmente a seguito appunto della richiesta di fallo di mano, ma anche dal nostro punto di vista non c'era nessun tipo di fallo di mano. Bella la soluzione e lo spunto di Pedroso, che ha calciato forte a girare, si è opposto Bonotto, che ha evitato il 3-1. Ci prova il Portogruaro a mettere in cassaforte la partita e raggiungere il 3-1. Lancio lungo di Zamuner mette comunque un po' in difficoltà la difesa, perché stava arrivando Alessio Sestu, ma Forabotte e Gavagnin riescono a bloccare il pallone. Riparte la Robeganese, 38 e 35 secondi, ancora Moria di testa. Il pressing da parte dei nuovi entrati giocatori del Portogruaro, che hanno sicuramente più energie da destinare al pressing. Vedi Todorico, vedi Pedroso e Omoria. Intanto un'altra sostituzione. La Robeganese sostituisce il numero 11 Tovallo col numero 19 Livotto. Cinque minuti e mezzo più recupero e la palla conquistata dal Portogruaro. La rimessa in gioco verrà effettuata da Dodorico. Su Pedroso, che tiene palla sulla sinistra, la dà a Macan. Ancora la rimessa in gioco per i Granata di mister De Agostini. Si cercano i palloni, ma come detto senza raccattapalle più di questo non si può fare. Nel frattempo vediamo il finale a Sandonà, Sandonà 2 Martellago 1, questo è il risultato finale. E anche la Liventina, se non è finita manca pochissimo, sta vincendo 3-1 in casa. 4 minuti e 30, speriamo non di sofferenza per il Portogruaro. Risolve per il momento Macan, come ha fatto tantissime altre volte nel corso delle due precedenti stagioni. Tanti gol di Dennis Macan al Mecchia e tanti anche in trasferta naturalmente. Classe 1984 per uno dei centravanti più conosciuti e stimati del Veneto e del Friuli. Ancora gli incoraggiamenti da parte di mister De Agostini per i suoi ragazzi in campo. Lancio lungo di Bonotto, troppo lungo per Cima, palla che finisce in fallo laterale. Ancora Sandoletti a rimettere in gioco. Un paio sono state i cambi di rimessa in gioco fischiati dall'arbitro per un'esecuzione irregolare della rimessa in gioco con le mani, sia per un discorso di posizione che di piedi a terra. In questo caso Sestu, vediamo andare via sulla destra. Sestu tiene palla, folleggia, mette la palla in centro e guadagna un altro calcio d'angolo molto importante, sia per prendere fiato che per provare ancora a cercare l'inzuccata di Dennis Macan o di altri attaccanti del Portogruaro. Vediamo se si ripeterà la coppiata Sestu-Macan, sempre dalla bandierina di sinistra. Il destro
ad uscire di Sestu, ancora Sestu, ci prova Dodorico, palla di poco fuori, questa volta è stato Francesco Dodorico ad incornare. Anche Francesco Dodorico è abituato a salire sui calci d'angolo per andare a cercare la conclusione di testa, in questo caso ci ha provato, palla 1,5 metri fuori dalla porta, difesa da Riccardo Gavagnin. Bonotto sale per Sartori, per Cima, fuori la palla, non riesce a tenerla in campo Mattia Manente per la Robeganese, Fulgor Salzano. Intanto passa il tempo, sono 43-11 i minuti nel corso del secondo tempo, ci sono state un po' di sostituzioni e un po' di interruzioni dovute appunto alla palla distante dal rettangolo di gioco, per cui ci aspettiamo almeno 3-4 minuti di recupero. Di conseguenza potrebbero essere ancora 5 o 6 i minuti al termine della partita. Pilotto nel cerchio di centrocampo, allarga per il capitano Bandiera, palla fuori, non tenuta da Manente, e quindi con estrema calma, giusto così, Francesco Dodorico con le mani. Maccan tiene la palla, respinge Bonotto, ancora Dodorico, la spara alta a guadagnare tempo, pronto anche il nostro team manager Alessandro Anese con il cartello del recupero. Vediamo quanti saranno i minuti. Zamuner mette intanto la palla sull'out. Teniamo duro ragazzi. Bravo Pedroso in collaborazione con Monria. Libera Maccan, tiene palla per Favret che spara fuori e deve metterci una pezza Dodorico. 5 minuti di recupero, 5 minuti. Quindi sono 5 minuti di recupero, un po' di più rispetto a quelle che erano state le nostre previsioni. Mister De Agostini prepara un altro cambio, intanto andiamo in collegamento anche con le nostre testate radiofoniche web. Cima, salta Pedroso, la mette in centro, bravissimo Sandoletti a evitare il colpo di testa di Sartori. A Portogruaro ancora non è finita, ma c'è Maccan in contropiede fermato. Non è finita perché siamo al 46esimo e 10 secondi. L'arbitro ha dato 5 minuti di recupero, per cui si concluderà la partita al 50esimo. Ancora 3 minuti e mezzo da soffrire per il Portogruaro, che si è portato in vantaggio con Dennis Maccan, e quindi 2-1 qui al Mecchia tra Portogruaro e Robeganese Fulgor Salzano. Nel frattempo c'è un'altra sostituzione per il Portogruaro, che sta naturalmente tirando un po' lungo tutte quante le azioni di gioco, perché saranno ancora 3 i minuti per questo Portogruaro, in vantaggio per 2-1 sulla Robeganese Fulgor Salzano. Ci sentiamo dopo per i finali, linea che torna allo studio. Cambio nel Portogruaro, esce Matteo Sandoletti, al suo posto col numero 14 Marco Rumiz. Noi torniamo in diretta invece con gli amici della nostra pagina Facebook. Ci danno oltre 300 contatti
fissi per seguire questa partita, il che ci fa molto piacere, ci incoraggia, tantissimi tifosi collegati con noi per seguire la diretta di Portogruaro Robeganese Fulgor Salzano. Speriamo tra pochi istanti di riuscire a gioire assieme per questo successo dei Granata. Portogruaro siamo al 47esimo e 45 secondi, quindi 2 minuti e 15 secondi al termine, sempre 2-1 per i Granata di mister De Agostini, che dopo le sostituzioni di Dodorico, Omonria e Pedroso e Zanin, anche 4 sono state, ha eseguito l'ultimissima sostituzione col neoentrato Rumiz, quindi resta sempre i 4 difensori centrali per il Portogruaro con un 4-3-3 che fino a questo momento è riuscito a concretizzare un paio di gol e quindi ancora in vantaggio per 2-1 in questo scampolo di recupero di partita per mister De Agostini. Tengono i ragazzi del Portogruaro, cerca l'ultimo assalto la Robeganese e comunque complimenti a Cima, complimenti a Tobaldo e agli altri giocatori. Bravo in questo momento, un ottimo intervento del portiere del Portogruaro Bravin su un tentativo di Sartori che era andato via sulla sinistra, ha cercato il diagonale, si è allungato sulla sua sinistra Bravin e ha bloccato in presa. Se avete tempo, mancano 60 secondi qui al Mecchia. Intanto Omonria riprende palla con un intervento di Pedroso, ancora Omonria tiene palla a centro sulla tre quarti della Robeganese, finisce a terra ma perde il possesso del pallone. Forza ragazzi, poco più di 30 secondi al termine e quindi speriamo di poter sentire a tutto volume il nostro inno. Controlla la palla Rumiz ed è rimessa in gioco per il Portogruaro. Veramente pochi secondi alla fine, mancano 5 secondi. Dovrebbe fischiare in questo momento l'arbitro. Rinvio in gioco per Bravin. Sentiamo se arriverà il triplice fischio per questo Portogruaro Robeganese. 2-1 per il Portogruaro Calcio con la palla che gestisce Alessio Sestu sulla destra, la lancia sul lungolinea per Zanin che recupera palla in prossimità del calcio d'angolo, un gioco di rimpalli, palla che finisce sul fondo. Ormai sono oltre 30 secondi dopo il 50esimo, penso che si possa festeggiare a Portogruaro e si festeggia, vince il Portogruaro per 2-1 qui al Mecchia. Grazie ragazzi, grazie per questo. Lo posso fare per davvero, lascia che questa partita ti porti con sé, non c'è più niente da perdere. Portogruaro, in questo stadio fantastico, Portogruaro, noi batteremo il mondo. Una langa che fanno vibrare la tribuna centrale, sogno di uno scudetto che ci fa andare in delirio totale. Noi come voi che vediamo per sostenere una poi come noi studiamo dentro la storia nuova. Dentro lo stadio suona una ritmica forte, si sente da fuori l'orgoglio Granata, leva via la polvere.